. . . . . . tra un po' schiacciate dopo facciamolo cantare un po' e girano i ricchi e poveri that's why the lady in a dram she's like that spingy spingy with hair to hair life without care carino she's broke and he's old in California is cold and he's down that's why the lady is a thru oh she'll get too hungry for dinner she'll love the theater never can play she never bother with people she ain't that's why the lady that's why the lady that's why the lady that's why the lady is a thru oh hey bravo thank you raccontaci la tua storia mario la mia storia se la racconto è troppo lunga vengo da north forno trofio oh davvero ho cominciato a cantare la messa nel forno trofio ho cominciato a cantare qui e là prima in italia poi ho avuto l'opportunità di andare in inghilterra e ho cominciato la è stata l'opportunità di andare anche in america infatti canta bene in inglese lei canta bene da una cellula sono stato la un po' e ho imparato come cantano loro ho avuto la fortuna di cantare con francinata il mondo è quello il mondo è cavolo hai cantato for the voice and now i'm here after so many years abroad i'm proud to be here in italy unbelievable veramente complimenti sei bravissimo a te oltretutto ti chiami mario come il mio papà grazie è un onore è per me un onore averti sentito cantare così bene con il nome del mio papà che io amo grazie tanto speriamo che scegli noi speriamo quando ho cominciato a sentirti cantare ho sentito un certo sueno un certo una bella grinta ho detto questo loredana scegliamolo hai capito marcella hai imparato subito come si fa ad accappararsi concorrenti ti prende in considerazione Mario senti tu hai cantato con Frank Sinatra cosa hai detto giusto giusto se ti accompagni un po' con il pianoforte non vedo l'ora aspettavo che me lo chiamassi guarda un po' di my way my way vai vieni vicino a me stai qua stai qua e io ti accompagno al pianoforte pianoforte grazie mi fa va bene che dici and I lasciamo un po' più giù va and I and I and I and I I the final curtain my friend I say clear I was taking my cane of which I'm certain bravo I and I and and more much more I and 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 Che bravo, bravo, signori The Voice, amén. Posso dare un bacino a Mario? Come no, vai. Lo voglio un po' abbracciare. Ecco. Arriva. Bravo, bravo Mario. Allora, dato che mi hai dato questo abbraccio, vengo con te, dai. Ecco, ecco. Grazie Mario, sei bravissimo. Che forte, ha scelto i ricchi e poveri. Maestro, l'orchestra. Allora, sei con noi Mario. Sono con voi. Vai, alla grande.